Una buona sera, ancora una puntata dello Scrigno in esterna per raccontare, anzi celebrare uno storico gruppo folcloristico, e stiamo parlando del gruppo folcloristico di Capriva. Io saluto la presidente Sabina Cappello, che tra l'altro rispetto a quando ci siamo visti ha avuto una novità, anzi una doppia novità, perché lei e il suo amato sono diventati nonni, perché vostra figlia e vostro genero vi hanno donato qualcosa di importante. Sì, due cose importanti. Infatti sono nate Alice e Melissa, proprio domani sarà un mese, quindi speriamo il prossimo anno di averle con noi, vestite con la divisa del gruppo. Questa è la nostra ambizione, perché portare avanti la tradizione proprio con i nostri figli e con i nostri nipoti è la cosa fondamentale. Allora Sabina, dobbiamo dire, il vostro gruppo porta un nome e un cognome importante. Certo, Michele Grion, il nostro fondatore, è stata una persona lungimirante. Lui è insieme ad un piccolo gruppo di caprivesi, allora nel 1929 ha pensato di mettersi insieme, un po' vedendo quello che stava succedendo anche nel Goriziano con il gruppo di Santa Gorizia, ha pensato di iniziare a ballare fra le coppie, e quindi ha dato via proprio al nostro sodalizio, che porta il suo nome, e con grande onore siamo felici, insomma, di rappresentare lui e il Friuli. Senti, ma quest'uomo così affascinante, dallo sguardo così intenso, presentamelo un attimo. Allora, lui è Marino Drigo, mio marito, mio compagno di vita, e grazie proprio al gruppo folcloristico che l'ho incontrato. Però c'è stato un cupido che è nascosto da qualche parte, è qui tra noi, magari dopo lo intervisteremo anche lui, perché ha dato così il via a questa grande storia d'amore. Per dire, non è solo la nostra la storia d'amore che è nata nel gruppo, perché viaggiando insieme, stando molto assieme, condividendo anche questi principi di fratellanza, di comunque portare il folklore in tutto il mondo, ci ha fatto conoscere il nostro lui o viceversa, perciò ci sono molte coppie. Allora, in questa puntata vedrete anche delle immagini storiche che i nostri amici di Capriva mi hanno fatto pervenire, quindi andremo indietro e poi magari faremo un po' di amarcord per dire che passi ha fatto questo gruppo, e poi inseriremo per la prima volta una rubrica. Ringrazio Virna Di Lenardo e il suo compagno, il suo moroso, ci porterà ogni settimana in zona Varresia Valcanale, quindi in 3 minuti, questa volta 3 minuti e 20, vi parleremo di qualcosa che è collegato a questi signori, a queste signore e a quelle, così adesso le vedo per la prima volta, quelle balle di fieno, e l'oggetto che Virna ci spiegherà è fatto più o meno in quel materiale, ed è un oggetto simbolo dell'agricoltura di alta montagna. E poi avremo 2 ragazzi che arrivano, e li ringrazio, sono venuti fin qua a Capriva, capaci di un'impresa che gli ha fatto fare tanti chilometri. Vi dico solo un cognome, Tonizzo, ma c'è anche un altro cognome che adesso non mi sovviene, ma ve lo dirò più in là. Allora, io vorrei andare, potremmo cominciare, Sabina, con la prima danza che è la Furlana, la nostra danza, e qui volevo anche far partecipe di questa intervista anche Lorella, che non è solo la nostra direttrice artistica, però è anche la figlia di Michele, di Gianfranco, e la nipote del nostro fondatore. Se tu sei d'accordo, questa Lorella con questa conciatura tipicamente barocca, è piaciuta, quindi Lorella, lei si sente un po' barocca? Perché di no? Bravissima signora, grazie, perché se mi diceva perché ero un po' in difficoltà, quindi lei mi assecondi e poi... Guardate, questi sono saranno gli amici, come si chiamano le tue nipoti? Alice e Melissa. Cioè, le hai viste Alice e Melissa? No. Neanche in foto? Sì, in foto sì. Belle, Sì. Come sì? Sì. Vabbè, sei pronto? Sì. Perfetto, andiamo con la Furlana. Va bene. Vi metti in posizione.
Intanto si preparano e li vediamo, gli amici del gruppo folcloristico di Capriva, con questo tipico brano che apre questa trasmissione che vedrà esibirsi questi ragazzi. Vedete che c'è la distribuzione delle rose ad ogni signora, che viene messa proprio al centro dell'abito. È una sorta di decorazione, i fiori sono rossi e sono bianchi, e quindi si stanno disponendo proprio per salutare i nostri telespettatori e le nostre telespettatrici con la furlana. Io mi allontano leggermente, così assorbiamo anche la musica. Allora, questo era il brano inaugurale. Lorella, vieni un attimo. Come sono andati? Ma un po' forse emozionati, ma sono andati bene, dai. Senti, che cosa vuol dire fare il direttore artistico di un gruppo come questo? Fare il direttore artistico vuol dire intanto preparare le danze, cambiare anche qualcosa nelle danze. Come potete vedere abbiamo anche delle ragazze che ballano fra di loro, perché
Mancano i maschi. Mancano i maschi, bisogna, per cui c'è stato qualche cambiamento anche da parte di alcune movenze, vuol dire fare prove, preparare prima e fare per preparare per gli spettacoli, c'è molto lavoro dietro, veramente. Quante volte vi trovate a settimana? Una volta alla settimana, circa 2 ore, facciamo come prove. Ecco Lorella, diciamo dove siamo in questo momento. Qui siamo nell'azienda agricola Ronculs di Capriva del Friuli. Che ringraziamo ovviamente Ringraziamo. per l'ospitalità. C'è anche il sindaco che vedo nelle retrovie, lo intervisteremo tra poco. Quanto abbiamo Paolino? Possiamo andare avanti con 1 minuto. Allora, posso chiederti come ti chiami? Francesca, E fai parte di questo gruppo da quanto? da 1 anno. E qui invece quanti ne abbiamo? Io non faccio parte di questo gruppo, ma sarò in seguito, Quindi sei lì che pensi, potresti essere inserita da un momento all'altro, insomma. fra qualche anno, Quanti anni hai? 13. 13 anni e io volevo andare un attimo. Ciao caro, tutto bene? Sì. Siete amici voi due? Sì. Ma quanto bene vuoi a questo? Beh, tanto. Perfetto. Senti, vieni qua un attimo, mi presenti i 3 suonatori con la fisarmonica, la chitarra, chi sono? Come si chiamano? Allora, una ce l'ha Là? Fatti suggerire. Sandra, Alessandra la chitarra, poi Federico. Federico la fisarmonica Sì, e Bruno. Bruno. Senti, come ti chiami tu? Sebastian. Allora, Sebastian, sai dove andiamo adesso? Come in televisione, sai che si va in pubblici? Ta. A tra poco, a tra poco. Seconda parte dello scrigno, ve lo ricordo, siamo a Capriva e stiamo celebrando come si deve, speriamo, il gruppo folcloristico locale. Andiamo col Ciclamin.
Grazie di cuore. Allora, vedete che si aprono come due ali di farfalla. Io arrivo e chiedo al sindaco di Capriva, che ringrazio, ci siamo visti qualche tempo fa e con Sabina e con suo marito avevamo pianificato, se non ricordo male, più volte questa puntata, ma volevamo che tu... Siete arrivati. Senti, tra l'altro Capriva il prossimo anno, così cominciamo già a ricordarlo, sarà la sede della Festa della Patria del Friuli. Sì, abbiamo questa bellissima, insomma, iniziativa, bellissima sorpresa. Ospiteremo, insomma, la grande festa e credo che il gruppo folcloristico farà sicuramente parte dei festeggiamenti e appunto rappresenterà questa friulanità che a Capriva è molto forte e che, insomma, sappiamo tutti quanti che dobbiamo assolutamente salvaguardare e valorizzare, soprattutto verso i più giovani, che qui, come avete visto, insomma, abbiamo la fortuna di avere, numerosi. Ecco, sindaco, siccome mi piace esplorare la parlata dei luoghi che io vado a esplorare, me la puoi raccontare un attimo? La parlata, il nostro è un friulano particolare, innanzitutto il friulano con la A, siamo orgogliosi di ricordarlo sempre, insomma, chiaramente lo scritto resta il friulano ufficiale, però insomma la parlata è un friulano che si caratterizza, insomma, dalla A accentuata, quindi Ciase diventa Ciasa a Capriva. Senti, che cosa vuol dire avere in comune e nelle varie frazioni sapere poter contare su quello che secondo me è un ben di Dio? Allora, un ben di Dio in tutti i sensi, nel senso che sicuramente c'è che per Furlan che mi chatti miglior. Il gruppo folcloristico è sicuramente che rappresenta, insomma, la cultura friulana, la nostra identità, la nostra comunità. Stingland versi 100 anni, Sabina, 1929 fu fondato e chiaramente rappresenta una storia tanto più antica, però quasi 100 anni di associazione, un gruppo folcloristico Michele Grion, gruppo folcloristico caprivese. Sicuramente è una ciliegina su una comunità molto ricca di associazionismo, di associazioni, di cultura friulana, quindi credo che il gruppo folcloristico sia veramente un gruppo importante. Ricordi sempre che è uno dei due, perché abbiamo la fortuna di avere un gruppo dei Zovins, il gruppo folcloristico Primavera, che attira sulla nuova generazione di ballerini. E sicuramente sono un gruppo importante di due. Sindaco, grazie per l'ospitalità, quindi scusami, in caprivese facciamo adesso di grazie? No, Grazie, va bene. Con la A, gratias. Gracias. No, che non è più spagnolo. È un po' spagnoleggiante. Lorella, allora, tu sei la nipote. Io sono la nipote, sì. E hai una bella responsabilità. Una grande responsabilità sugli spalis. Veramente grande, sì. Senti, se dovessimo descrivere rapidamente i costumi che caratterizzano i componenti di questo gruppo. Allora, i nostri costumi, diciamo, li abbiamo rifatti con uno studio approfondito dalla signora Maria nel 2002, se non sbaglio, e ha fatto appunto una ricostruzione dei costumi e possiamo anche vederli, casomai. Magari scegliamone, ecco. Buonasera. Buonasera. E lei chi è? Lei è una nuova ballerina, è da un anno che balla, però è molto brava perché apprende subito.
Sì, ma questa è una caratteristica di voi donne, che avete la marcia in più. Cioè, Probabilmente sì. ecco, scusa, in Furlan, nel vostro, un po' d'ordelle, il maschio, come si dice? Che un po', non dico ritardato, però siamo un po' più lenti. Come lo diresti tu in caprivese? Caprivese. Chiastron. Ciastron? No, le massa. Sì, le massa, cioè, Massa fuori. Un bambini. in bambini. Bambini va miglior. Comunque dai del pirla a uno, ma glielo dici in maniera un po', cioè, in vin, Alla furlana in bambinit. in dorà la pilula, no? Si dice, sì. perché parlo anche in friulano stasera. Ecco, senti, descrivimi questo costume. Intanto la camicia è fatta in lino, perché qui avevamo i cavaliers, per cui i bacchi da seta, Capriva, Moraro, la zona di Farra, qui avevamo Cormons, anche c'era la filatura, per cui abbiamo scelto questo tipo di stoffa che si usava nella fine dell'Ottocento. E poi la gonna, il corpetto sono tutti in seta come il grembiule, perché, appunto anche perché c'erano i cavaliers qui con la seta, e il fazzolettino è in lana. Poi sotto possiamo vedere la sottogonna in cotone, si faceva con queste balze per la crescita, e poi anche sotto ancora abbiamo i Quanto sotto andiamo? fino qua. Mi veniva già un po' di ansia. I mutandoni, Sì. ecco, a metà sotto il ginocchio, con chiaramente le calze bianche, gli scarpes, e poi abbiamo lo scialle sempre in seta. In testa abbiamo dei fiori, che dovrebbero essere dei fiori da campo, insomma del campo. E insomma questo, diciamo, è il costume femminile. Una particolarità, non ci sono bottoni, come potete vedere sono tutti nastrini, sia davanti sia dietro e anche sulle spalle. Girati. Ecco, questo era sempre per cambiare, per poter passare il vestito da una mano all'altra, con la crescita. Mostriamone un altro, dai. Maschio. Maschio. Vediamo un attimo, Fabrizio, Fabrizio. un attimo che mi dà il cambio. Cambio io volentieri. Costume maschile molto più semplice di quello femminile, gli uomini hanno meno esigenze. Le camicie sono sempre in lino, come quelle delle donne, hanno un taglio particolare sulla spalla, che era proprio dell'epoca. I vestiti sono un richiamo a come erano vestite le popolazioni del XVIII secolo nella zona proprio del Friuli orientale e propriamente qui dell'Isontino. Hanno questo taglio particolare con questo piccolo rimesso sotto che si chiama cosat, un quadrato, che è stato fatto proprio per agevolare il movimento, in modo che la gente non erano strette, potevano lavorare bene. Il corpetto ha una particolarità, è cucito tutto a rovescio, è tutto a mano, poi viene ributtato in avanti, disledrosat. Butta dentro ogni tanto una parola. Sì. Basta, anche questi in seta, data la grossa disponibilità della seta nell'epoca. I pantaloni sono in fresco di lana, si chiama adesso. Una volta erano di lana grezza, anche questo molto reperibile facilmente nelle nostre zone, misti anche a canapa o a lino, in maniera di alleggerirlo un pochino, di non essere proprio così pesante. Sono foderati solo sul davanti, hanno lo spacchetto sempre per la libertà di movimento qua legato, e poi hanno una particolarità, Fabrizio, se fai vedere tu, perché io non vorrei toccare, hanno il patelon, che è questa roba davanti, che serviva per i bisogni fisiologici, insomma, no? Prima o poi, serviva. a meno che uno sia dotato di catetere, sì. Una volta erano giovani. Sì. Con i bottoni questo qua si apre al momento e serve. Hanno un'altra particolarità, non hanno il taglio del cavallo, perché all'epoca non era ancora presente questo taglio, e hanno questa che non è bello da vedere. Guardate con che decisione lo gira. Cioè, Fabrizio, ci conosciamo da quando siamo nati. No, ma a momenti se me lo spingi mi arriva a Gorizia. Hanno questo culbà, si chiama, questa roba a pendolone in friulano. Comunque è classico dell'epoca, perché non c'erano ancora i Che lavoro fai perfette. Tu? Io sono pensionata. E prima? Vendevo ghiaia, vendevo sedie e antine da cucina.
Quindi sei il costume- abituata, guarda come taglia corto. Il costume e poi è rifinito con una fascia in seta, anche questa, con questo il fazzoletto, anche questo è in lino con l'orlo a giorno. Un'altra particolarità della camicia sono questi bottoni che sono in madreperla e sono anche qua tutti fatti a mano, molto facili da bottonare, da cambiare. I scarpezzi anche per gli uomini e il cappello che ci vuole. Gli uomini mettevano un fiore quando lo usavano anche per farsi belli con le ragazze, eccetera. E direi che abbiamo detto tutto. Io vorrei dire una cosa, di frescolana c'è poco però d'estate. Tengono belle calde i Vuol pantaloni. dire che insomma si dimagrisce indossando. Sì, sicuramente. Qui è fatto per voi, È fatto per così noi, grazie. potete mangiare. Allora, noi ci fermiamo, seconda parte esaurita, andiamo in pubblicità, poi ripartiamo da Capriva e lanciamo la rubrica, l'esordio della nostra Virna di Lenardo. Terza parte dello scrigno, come promesso la inauguriamo con la rubrica firmata, e vedrete che belle immagini, dalla nostra Virna di Lenardo, che mi supporterà con questo viaggio di 3 minutini che ci porta in Val Canale, Canal del Ferro, ma credo che inizieremo con la zona di Resia. Ciao Daniele e buonasera a tutti, mi presento, io sono Virna di Lenardo, sono originaria della Varresia e vi terrò un po' di compagnia nelle prossime settimane raccontandovi qualcosa di più sulla Val Canale e Canal del Ferro. Lo farò raccontandovi degli oggetti, partiremo da degli oggetti e da lì sentiremo storie, aneddoti, miti, leggende, incontreremo anche molte persone, non parlerò soltanto io. E io sono qua aiutata da Cristian Madotto che si trova dietro la telecamera, che ringrazio tantissimo per questa collaborazione e per questo aiuto. Come vi ho anticipato, io sono originaria della Varresia e naturalmente non potevo non iniziare questo percorso esattamente dalla mia valle, dalla Varresia, che fa parte della Val Canale Canal del Ferro. E inizio con un oggetto che in realtà accomuna un po' tutti i paesi della Val Canale e della montagna in generale. L'oggetto è il gerlo. In resiano, sapete, in Varresia parliamo un idioma locale, il resiano, che deriva dallo slavo arcaico. Gerlo si dice corba. Quindi ecco una parolina che vi potete portare a casa dalla Varresia, quando venite in Varresia a trovarci potete sfoggiare anche il vostro perfetto resiano con corba. Come vedete questa è la forma appunto della gerla resiana, che magari si differenzia da altre tipologie di gerli che troviamo in tutto l'arco alpino. È fatto interamente di nocciolo, mi dice il buon Christian che sta dietro la telecamera, a parte la base che è fatta di faggio. In realtà ha una forma spanciata, questa qua che vediamo è piccolina, ma in genere le gerle più grandi hanno una forma molto più spanciata sulla parte alta, e appunto sulla parte con queste che sono le bretelle che appunto servivano a trasportare la gerla, proprio per riprendere quella che è la forma della spina dorsale ed essere quindi dei mezzi molto più ergonomici e più facilmente appunto utilizzabili dalle persone che li utilizzavano. Ho scelto la gerla perché rappresenta l'inizio di un viaggio, l'inizio di un cammino. Questi erano delle sorte di zaini che i nostri vecchi trasportavano e che servivano appunto per portare degli oggetti che potevano raccontare tantissime cose. Naturalmente questi oggetti servivano per essere venduti, scambiati e via dicendo, però oltre alle gerle i nostri vecchi portavano molto di più, ed è quello che appunto ho piacere di trasmettervi attraverso questa rubrica. Caro Paroni, per oggi è tutto, anche perché mi hai dato pochissimo spazio, quindi devo stringere. Noi ci vediamo alla prossima puntata con una nuova destinazione, un nuovo luogo, un nuovo oggetto della Val Canale Canal del Ferro. Ciao! Eccoci, grazie a Virna di Lenardo, e quindi noi ci rivedremo con lei la prossima settimana in un'altra puntata dello Scrigno, ovviamente sempre il martedì alle ore 21. Adesso andiamo con la Roseana.
E questo OOP di fatto è quasi un modo per dire forse siamo usciti dalla pandemia che ci ha tenuti lontani, perché anche questo gruppo purtroppo a causa del Covid non si è trovato, non si è esibito, e questo OOP è come dire siamo tornati prima che la pandemia ci facesse così male, ci tenesse così lontani. Io adesso direi di andare ancora con un brano che non so se ha un titolo, che prima uno dei saggi ha parlato di Furlana bis, ma non è Furlana bis, mi ha guardato e mi ha tornato a guardare, ma voi, scusa, giratevi un attimo, ma quant'è che state assieme voi due? Io, lei, 57. Dia un bacio, dia un bacio. Dove dai? Bene. A me piace fare queste cose, signora, perché tu accendi... Non c'è problema, guarda. Capisce che si accende la televisione, c'è sempre notizie brutte. Allora cavalchiamo l'amore, lo abbracci. Che cosa le fa bene da mangiare questa donna? Di tutte e di più. Ah, ho capito. E lei? Io ancia. Ancia? Sai che non mi piace. Cosa non le piace? No, mi piace, ma io non mi faccio al pesce. Ah, non è capace, signora? No, mi fa... Fa impressione. No, l'odore non lo sopporto. Non so, insomma, voglio dire, andate a mangiare. No, proprio da quando ero piccola proprio mi viene a volte stomaco. No, andate no, lasciamo perdere, continuiamo, state Noi vai in ristorante. Come si chiama lei, signora? Anna Die. Benito. Anna Die? Sì. E cioè? Mi spieghi questo nome? Non è una cosa che posso spiegare, perché quando ero piccola la mia mamma mi diceva ma ce ne sono tanti con questi nomi. Io ho 75 anni, mai sentito un nome uguale. Perfetto. E quindi a questo punto andiamo con... La Furlana del Settecento. Andiamo. Grazie al gruppo folcloristico di Capriva del Friuli. Noi adesso andiamo dritti in pubblicità e ci rivediamo da qui con la quarta parte, perché devo presentarvi due baldi giovani che hanno centrato l'impresa.
Eccoli qua, Matteo Tonizzo e Fabio Zatti. Questi ragazzi arrivano dalla bellissima Rivignano e io saluto in particolare il papà di questo ragazzo che sfiora il 1,90 m, l'assessore Massimo Tonizzo, è una persona con la quale ho un rapporto veramente meraviglioso e vuole bene a Telefriuli, ma lui vuole bene soprattutto al suo territorio. Senti, dall'alto della vostra età che cosa avete fatto di eccezionale? Così incuriosiamo chi ci guarda da casa, Matteo. Allora abbiamo fatto questo viaggio in bici che è durato 12 giorni e siamo partiti da Rivignano, quindi dal nostro paese, e poi siamo arrivati fino a Santa Maria di Leuca, quindi la punta della Puglia. Abbiamo fatto circa 1200 km in 12 giorni. Senti, perché? Magari darei la parola a lui. Allora, Fabio. Diciamo che è tutto partito da un video che ho visto sui social di un'altra persona che faceva un viaggio simile, e allora prendendo spunto dalla sua idea è partita la sfida con se stessi e ho detto se ce l'ha fatta lui perché non ce la posso fare io, e dunque ho deciso di intraprendere questa avventura con il mio compagno. Come vi siete organizzati? Allora, diciamo che l'organizzazione è stata molto poca perché non avevamo molto tempo e avevamo molti impegni, tra cui il viaggio è durato 12 giorni, appunto perché la scadenza del nostro viaggio era l'evento di Guarda che Stella, che è una fiera che si tiene in piazza Rivignano, e quindi dovevamo essere presenti quella sera per lavorare con la Proloco. E comunque si è organizzato molto semplicemente, avevamo preparato le bici con tutte le borse cariche, con tutto il necessario per dormire, perché si dormiva in tenda, e per cucinare, quindi avevamo il fornello con le pentole e tutti gli utensili necessari, e ogni giorno si partiva la mattina, si pedalava all'incirca dalle 6:30-7 fino a mezzogiorno si pranzava e successivamente si riposava fino alle 4:30-5, e ora in cui ripartivamo si pedalava di nuovo fino alle 7:30-8 per cercare un posto dove cenare e un posto dove piantare la tenda e dormire. Ecco, mentre Matteo e Fabio ci parlano, state vedendo delle immagini, io vi ringrazio e sappiate insomma che io vi ospito volentieri, ci sono delle imprese, delle iniziative di solidarietà, imprese sportive, ma è stata più emozionante la partenza o l'arrivo? Sicuramente l'arrivo. Come si vedrà dalle immagini, abbiamo fatto queste foto, questi video davanti al cartello di Santa Maria di Leuca, e una volta arrivati lì e messe giù le bici e capito dove eravamo emozionatissimi, ed è stato decisamente meglio che la partenza. D'altronde la partenza siamo partiti senza sapere cosa ci aspettava e magari sapendo di non arrivare fino in fondo, però alla fine ce l'abbiamo fatta, quindi è stato soddisfacente. Ecco. Senti, avete già in mente la prossima? Qui vedo un Rivileuca, la bicicletta che di fatto passa sopra lo stivale e lì siamo all'altezza del Gargano. Da che parte vogliamo andare? Non sappiamo ancora, dobbiamo ancora vedere bene dove andare, però un'altra si farà sicuro. Ecco. Prossimo anno? Sì, quello sì. Allora, io vi ringrazio per la vostra testimonianza, salutatemi Rivignano, ma tanto da quelle parti vengo sempre molto volentieri. Grazie. Facciamo un applauso a questi due ragazzi, 1000 chilometri e non sentirli. E a voi due di fatto dedichiamo che brano? La Staiare. Perfetto, noi ci spostiamo e andiamo da questa parte, quindi siamo pronti con la Staiare. E questo fisarmonicista lo intervisteremo più in là. Ovviamente la Cappello che mi stuzzica è un uomo che ha organizzato qualcosa di importante oltreoceano.
E anche in questo caso abbiamo concluso con l'inchino. Direi di chiudere questa quarta parte perché poi là dietro, dove c'è il buon sindaco di Capriva, ci sono le memorie storiche del gruppo folcloristico di Capriva. Cosa potremmo far vedere a chi gentilmente ci guarda da casa ogni martedì e in particolar modo questa sera? Lei che cosa proporrebbe, signore? Cosa ci fate vedere? Non ho voce. Me lo dica come se fossimo in confessionale, la salvo da ogni peccato, dica. Mi torni a dire la domanda. La domanda è che cosa ci fate vedere adesso? È una storia del gruppo folk, naturalmente. Una storica e quindi Storica. La vinca. è meraviglioso perché se voi vedete... Adesso noi balleremo la vinca. Lei l'ha deciso così spontaneamente? No, sicuramente. Se voi vedete cosa sta succedendo alle spalle e dicono la vinca, la vinca. Andiamo con la vinca? Sì. Cosa vuol dire? Cos'è la vinca? Chi è che lo spiega? La donna de ferro, quella che... No, venga da questa... Ah, lei sta lì, signora? Sì, si sente sicura. La vinca è un ballo che veniva ballato alla fine delle manifestazioni, non so, alla fine delle vendemmie per festeggiare. Si ballava la vinca, infatti è l'unico ballo che non è d'amore, diciamo, non è un corteggiamento amoroso, è proprio un ballo di festa. Veniva ballato da tutti, uomini, donne, bambini, come ho detto alla fine di eventi. Molto vivace, molto gagliardo come ballo, andiamo a vederlo. La vinca.
Molto bene, Sebastian, no? Guardate il vieni qua Sebastian. No, ma mi piacevi molto, ecco così, perché prima era... Guardate che questo è di fatto la carta carbone, cioè il sorriso di Sebastian è il sorriso di tutti questi... Sei contento, eh? Sì. Ma si vede che ti piace far parte di questo. Dove andiamo adesso? In pubblicità. A tra poco. Quinta parte dello scrigno e io vado da, penso, la persona più esperta, la più saggia. Più vecchia. Lei è la più vecchia? Più vecchia, la Iole. Ma quanti anni ha? 96. Senta. È bisnonna, lei è la bisnonna. Dica. Ballavi a 20 anni. Ma lei a questo punto, con questa coda piuttosto grintosa, mi porti indietro, non si commuova, mi porti indietro quando lei aveva 20 anni. Com'era Capriva intanto? Biela come mo. Sempre biela. Per me è sempre stata biela. Lei è bisnonna? Eh? È bisnonna lei? Sei tu bisnonna. Sei tu bisnonna. Bis bis. Una bella doppietta, eh? Miei nipotini, madonna che mi fotografa, che c'hanno paura. Come si chiama lei? Come si chiama? Di nome? Come fa di nome lei? Come ti chiami? Iole. Iole, senti, vedi che sei più attenta tu. Yolanda, ma non mi piace. Iole. Che era figlia del Corsaro. Quindi posso chiamarti anche Io se vuoi. Io ti chiamo Io, posso chiamarti Io, come Iole. Iole. Vabbè, per l'amor di Dio. Ascolta, mi puoi spiegare, ma quanto hai ballato? Ma non sai, un vinciai. No, un po' mancul, però a stu ballare. Vi vinciai, Sabina. E dopo è venuta la guerra. Facci viodi da che ieri sto. Ecco. Fagi Viodi, sentite Eccola. Aspetta un attimo Iole che così... No, aspetta, tieni qua creatura, aspetta. Quale sei tu, mamma? Questa fa l'occhiolino, Bassi. Questa, Iole, fammi l'occhiolino. Iole, com'è l'occhiolino? Fammi vedere l'occhiolino, che anche mia nonna mi faceva sempre l'occhiolino. Ascolta, ma come si fa ad arrivare così belli a 96 anni? A planca. Più plan di così. Con chi ballavi? Chi era il tuo maschio? Con cui ballavi o che non mi ricordi? Io non ieri, Io proprio non ieri. No, Ezio no. No, il papà no. Con Piccin? No, suonava. No, ma sai che non mi ricordi? Con Gino Toful. Gino Toful. Ah, con Toful. Sì, col nonno da Katia. Col nonno da Katia. E quindi con Gino Toful a questo punto. Non mi ricordo. Oh, ma diciamo che è con Gino Toful. Forse sei ma no. Ma senti, oltre a ballare, cosa hai fatto nella vita, Iole? Ascolta. Iole? Tira. Ma no, che il calennino picci, forse ballavi con lui, Ancia. No. Chissà se che ti disse. Iole, scusa, Iole, oltre a ballare, cosa hai fatto? Che dato la carta. Quindi, dai, com'è, che figlia è questa? Mia figlia? Brava? Brava, bella e buona. Facciamo baruffa ogni tanto. Senti, per cosa vi beccate? Per cosa? Perché io sono un poco... La lingua lunga un po'? Vabbè, sei curiosa, insomma, sì. E vi mandate ogni tanto in quel paese? Vi mandate in quel paese? Non si può dire. In quale? Ah, ho capito, sì, la forma, sì. E che mamma è? Tosta, molto tosta, avete potuto capire, benissimo. Senti, e qui chi c'è? E chi c'è? Dai, di salto non. Io ballavi c'è. Quando ha ballato? Fin quando ha ballato?
Fino dal 62. E dopo perché ha smesso? Perché sono sposata, avevo dei bambini, un bambino, e così ho finito. Ma quindi lei di fatto ha frequentato questo gruppo per quanto tempo? Con lei no. Con voi forse no. Nessuno di voi. Armando, venga che tu eri il mio ballarin, tu. E ballati ho con te. Ma, La fotografia? ma chi è lui? Questo è mio cugino. Sì. E senta, ma quando arrivavate nei paesi come vi accoglievano? Oh, benissimo. Sì. Eravamo bravi. E lei invece fin quando ha ballato nel gruppo? Dato del 50 fino al 57 circa. E com'era l'atmosfera? Buonissima, brava compagnia, gente allegra. E cosa le manca di quegli anni? Manca quei ricordi di quella volta che vengono ogni tanto. Sì. Eravate giovani? Giovani, purtroppo, 20 anni. Lei di che classe è? Del 33. Cioè lei mi vuol dire che ha quanti anni? Manca uno per chiudere il cartellone. Mi ha fatto tombola fra poco. Circa, sì. Sì, ma senta, ma è aria buona qua a Capriva, evidentemente. 88 anni. E scusi, mi faccio un attimo gli affari. Che cosa ha fatto nella vita lei? Poi ho fatto un po', fatto il muratore. Sì, quindi voglio dire, era un lavoro di fatica. Ho iniziato del 48, finito dell'88. Quindi dopo guerra se l'è fatto tutto. Sì, purtroppo. Abbiamo passato in bicicletta, in Vespa e in macchina dopo. Senta, e morose ne aveva tante? Come io? Signora, scusi, io sono molto spontaneo. La morosa era questa. Cioè lei mi vuol dire davanti alle telecamere che l'unica donna che ha avuto nella sua vita è questa donna qui? Si aveva delle simpatie simpatie? Ma come morosa era questa. Me la presenti? Chi è questa donna? Qua è Marangon Evelina. Evelina, e voi state assieme da quanto? Nata del 37. 64 anni di matrimonio. Guardi, facciamo un applauso sotto la... A questo punto lei sa qual è la tradizione dei Paroni, non dobbiamo aspettare di confermarlo davanti all'altare, scambiatevi non un segno di pace ma datevi un bacio, un bacino. 64, non so se regno. E allora rimanga così vi scaldate a vicenda, signora, con quello che costa il metano, signora. Ecco, senta. Parlare dei giovani. No, non guardi, su questo avrei qualcosa da dire. Secondo me siete più spontanei e caldi voi. E invece lei ha fatto parte di questo gruppo? No, soltanto accompagnatrice e una sfilata vestita da ballerina. Senta, ma ai tempi non era gelosa delle ballerine? No, perché non andavo ancora con lui. Non mi interessava. Senta, lui ha confessato davanti a noi che lei è stata la sua prima morosa. Lui è stato il suo primo moroso? Sicuro, unico. Ecco, e che cosa ha fatto? Questo è andato fuori dopo del balletto perché io non andavo, capito? Bisognava condividere. Ha terminato quando mi ha iniziato a venire con me. Quindi quando ha cominciato a danzare con lei ha finito di danzare con i ballerini? No, dopo abbiamo continuato i veglioni, i balli, tanti. Ma voi mi date l'aria che vi divertite ancora? Sì. E lei quanti anni ha? Del 37? Sì, 85. Deve esserci il sindaco un microclima qua. Posso dire che siamo giocatrici di bocce, io anche campionessa provinciale. Ecco, lei mi dà uno spunto perché non escludo che potremmo fare una puntata sulle bocce da queste parti. Abbiamo bellissimi posti, vero sindaco? Quindi se mi date una mano, ben volentieri. Domenica ha vinto il secondo premio lui. Siete una coppia vincente. Allora, io li ho fatti... Dov'è andata no, mi manca questa signora qua, che si chiama? Grion Giuseppina. Ecco, lei porta un cognome che di fatto era parente di quell'uomo al quale è dedicato questo gruppo? No. Siamo tanti Grion, Capriva. E lei quanti anni ha? Di che classe è? È del 36. E anche lei ha fatto parte di questo gruppo? No. Lei però è nata. Dove sei nata? A Capriva. E dove poi?
Dove sei stata? Sei cresciuta? Qui? Sempre qui in questa azienda. Lei è parente di questa donna? È mia figlia. Ma si capisce, cioè siete due gocce, lei ha gli occhi un po' più chiari, ma... Sì. Ecco, senta, e per lei questo gruppo cosa rappresenta, il gruppo folcloristico? Capriva rappresenta Capriva, veramente, perché è importante il gruppo. E invece chiedo a lei, com'era Capriva quando lei era un po' più giovane? È sempre bella, però più semplice, più non so cosa dire proprio, di paese, ecco, di un paese proprio. Sua figlia si chiama? Antonella. Antonella, lei guida questa azienda agricola, è un po' la vocazione anche di queste aree, no? Sì, diciamo che la vocazione agrituristica, sia quella del tipo ristorante piuttosto che alloggiativa, è nata di recente fondamentalmente in Friuli, in questa zona. Noi abbiamo semplicemente ricavato dall'ex diciamo fienile stalla 4 alloggi e poi io mi sono dedicata a seguire quindi l'ospitalità. Senta, vedere prima esibirsi il gruppo dei danzerini davanti alla vostra struttura. Mi ha fatto un certo effetto, devo dire la verità, anche perché questo cortile, diciamo ai tempi di quando mia mamma era piccola o comunque prima che si sposasse, era il fulcro anche di tante attività quali la privada, no? Quindi c'era con le pesche, qui era famoso, mio nonno e mio zio facevano, e mia mamma anche, con la famiglia, facevano il famoso vino con le pesche. E diciamo che erano molto conosciuti, tant'è che dopo 10 anni anche da Trieste, dalle zone dai dintorni, venivano sempre a chiedere se si facevano ancora questo vino con le pesche, e questo cortile era pieno di tavoli e di panche, il giardino anche, quindi era un bel ricordo. Quindi rivedere qualcosa di così significativo di caprivese, ecco, qui mi ha fatto un certo effetto, devo dire. Ed è bello emozionarsi così, anche perché riteniamo che non serve emozionarsi davanti a Facebook, a Instagram. Queste sono le emozioni, quelle veraci, quelle vere. Noi siamo talmente emozionati che abbiamo capito che abbiamo sforato, e quindi l'ultima parte dello schino sarà un po' più breve. Andiamo signore? Andiamo. Certo. Andiamo, a tra poco. Ed eccoci con voi, questa è l'ultima parte in questa piacevole serata passata a Capriva. Vorrei ancora un brano, andiamo con la Lavandera.
Era la lavandera. Allora Bruno, concluso questo brano, dobbiamo ricordare che tu sei stato il protagonista e il principale organizzatore di 2 spedizioni importanti. Dove? In America, il Colorado, a Denver eravamo precisamente, e abbiamo avuto, era negli anni 80, alla fine degli anni 80, abbiamo avuto una fortuna bellissima di avere un gruppo di artisti che cantavano, ballavano e sapevano recitare. Allora abbiamo approfittato di questa storia per riproporre in America solo il folklore friulano, ma il folklore di tutta Italia. E allora abbiamo preparato un programma che durava quasi 2 ore, con tutti i balli e canti e danze, insomma quello che c'era, di tutta l'Italia, cominciando dal nord al centro fino al sud. Quindi abbiamo imparato la tarantella, abbiamo imparato a cantare in napoletano, abbiamo imparato a cantare in piemontese, in toscano, insomma. Abbiamo avuto un grande successo, questo spettacolo l'abbiamo portato in giro anche qui per un paio d'anni, dopo fino ai primi anni 90, ma è stata una dimostrazione di quanto all'interno del gruppo si poteva lavorare bene, proprio, non solo essere testimoni della friolinità, ma proprio di essere anche artisti, e quindi è andato molto bene. Bruno, correva l'anno? Nell'86. Abbiamo fatto circa, siccome avevamo avuto questo invito che per noi era una cosa straordinaria, andare in America, ci siamo preparati 6 mesi, ma col contributo di tutti, perché non solo era questione di organizzare, fare regia, ma di suonare, cantare, fare battute, sketch, insomma abbiamo fatto di tutto, e grazie a questo personaggio che oggi siamo rimasti in pochi, quelli di una certa età, che sono testimoni di questa cosa, ma è stata un'esperienza meravigliosa. Ecco. Senti, che cosa vuol dire accompagnare le movenze del gruppo? Vuol dire bisogna seguire, e anzi direi di più, bisogna stare attenti a stimolare l'inchino, l'abbraccio, la carezza, e allora le note devono seguire questi movimenti, cioè la musica non può essere separata dal ballo, deve essere un tutt'uno, l'insieme come un coro, no? L'insieme deve risultare omogeneo, e quindi è un aiuto, un aiuto e un sostegno. Ecco. Quant'è che fai parte di questo gruppo? Circa 3 anni. E Bruno, per te che cos'è? Il maestro è stato... La bussola, è un po' la bussola. Sì, diciamo di sì. È stato lui che mi ha insegnato soprattutto questa cosa di fare... Tu sei un tutt'uno con chi balla, e una delle cose più belle secondo me quando ballano è proprio il fatto di anche guardarsi negli occhi ogni tanto, quando senti che fai parte, non sei su un palco, suoni per un pubblico, ma fai parte anche di chi sta ballando e sei appunto un tutt'uno, come diceva Bruno. Io vado da questa signora che invece è la donna del trio. Sì, facciamo finta, sì, ma ci sono altri componenti, magari non tutti siamo presenti oggi, ma ci sono altri componenti. Quanti siete di solito, al massimo? Allora, al massimo in 6, sì, se siamo tutti siamo in 6. Vado da questa parte, ve le presento. Io a questo punto non vorrei far torti a nessuno, ma... Ti chiami? Siria. Severissima anche questa, eh? E tu invece? Susi. Alma. Aura. Aura. Venite più vicino ragazzi, così voglio presentarvi tutti, così non... Allora la signora... Giacomo. Katia. Emanuele. Guardate là. Francesca. Queste sono i questi 2 sono le mascotte. Guardate, questo ride, è 2 ore che ride. Ciao. Ciao. Ma è meraviglioso. Vieni. Lei? Luisa. Luisa? Lorella. Sabrina. Alessandro. Liviana. Fabrizio. Alice. Benito. Benito, la sua amata. Annadie. Crizia. Avete sentito? Crizia. Marina. Annalisa. Marino. Sabina. Sabina, che cosa ci devi leggere? Allora, pensavo se siamo in chiusura. Allora, intanto per prima cosa volevo dire che sia la Lavandere che anche la Furlana del Settecento che abbiamo visto poc'anzi fanno parte di un repertorio comune a tutti i gruppi folcloristici della regione. È un modo per proprio dare questo senso di unione che è molto importante. Invece come finale avevo il piacere di leggere un pensiero del nostro
presidente storico, e mi piaceva leggere questo pezzo proprio di Michele Grion. Solo amando e praticando il folklore miglioreremo il vivere civile, perché il folklore vuol dire incontro di persone e popoli diversi, nel segno di una sincera e fraterna amicizia e solidarietà di cui il mondo intero ha estremo bisogno. Attualissima. Perfetto. Meglio miglior balà e ciantà, no? Bravo. Bravo. Allora, noi abbiamo ancora 2 minuti, Sabina. Abbiamo un brano rapido da 2 minutini. Lorella? Abbiamo ancora 2 minuti, vogliamo usarli per ancora... No, dimmi cara. Il? Che anche l'ha scritto mio nonno sempre. Le Quindi come si chiama? Chiste je caprive. Quindi così, se avevate dei dubbi ve le raccontiamo, ve lo diciamo in musica, che cos'è capriva. Facciamoci un applauso perché Sindaco viene da questa parte, ha cantato anche lui l'inno di Capriva, che è un po' l'inno di Mameli ridotto a quella che è la realtà locale. Abbiamo sentito termini importanti, no? Si vive, si muore a Capriva, abbiamo parlato delle colline, abbiamo parlato dei verbi e degli aggettivi che... Riassume proprio la Capriva, la nostra bella Capriva, e sono le parole che noi, insomma, quando sentiamo l'inno, insomma, ci riconosciamo sempre. Allora, Sabina, io vi ringrazio per l'ospitalità, grazie alla signora Grion Antonella di questa azienda agricola che di fatto ci ha ospitato per questa trasmissione. 100 anni ci volevano... Manca poco, dai. Manca poco. Ma non so perché, ma sono sicuro che il 3 aprile 2023 questo inno lo farete di sicuro, perché è bellissimo. Assolutamente. Io non l'avevo mai sentito, però è emozionante, quindi al cerimoniale 3 aprile io suggerirei di... Assolutamente sì, assolutamente sì. Sarà l'inno di quella giornata, insomma, per noi caprivesi, ma insomma per la friulanità in generale, insomma. Ecco. E spero di esserci io a raccontare in diretta la festa della Patria al Friuli il prossimo anno, come abbiamo fatto quest'anno. Adesso ti portiamo in cantina, anche perché qui oltre all'agriturismo, insomma, Capriva, Friuli, Coglio, insomma, zona di grandi vini. Adesso, come dice il mio amico Mauro Corona, adesso inizia anche il difficile. Adesso inizia.
Grazie Sindaco, grazie Sabina. Dov'è il nonno? Eccolo là. Salutatemi le nipotine, magari alla festa della patria, magari iniziamo con le... Ci saranno Portatele con la mamma e con il papà e magari cominciamo la trasmissione con le due piccole, una da una parte e una dall'altra. Grazie di cuore, noi ci vediamo il prossimo martedì sul canale 11, cioè 2 volte, Sindaco, numero... 2 volte l'1, mi pare facile. Grazie Sindaco, arrivederci.